Con la tortura risolveremo il problema Se per paura parla o resiste o se trema Nella morsa il suo bel piede poi stringete, stringete Voi confessate che l'amo questo sì Con questo sì tu hai detto sì Asassino! Asassino! Ragazza zingara! Avete confessato i reati di magia, prostituzione, persecuzione, lussuria e morte Sulla persona di Fevo di Chateauper Sarete condotta in camicia, piedi nudi, la corda al collo, nella Place de Grave Dove sarete strangolata per impiccagione Al braccio di forca della città